Sono tipo cane, capace! Vai, vai, vai! Si mette gli schiaffi, Puccello! Oh! Oh! Si mette gli schiaffi, Puccello! Ti reggeli! Oh, guarda! Guarda! Aspetta, io non fermo! Guarda il Puccello! Puccello, che che sei? Ehi, ehi, Puccello! Ah! Ehi, che nome! Ehi, che nome! Oh, no, no! Puccello! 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 Puccello!